raccogliere storie da raccontare ai bambini. Pesco le parole nei pozzi quando la luna è bianca o le raccolgo in cima alle montagne. Cerco l'eco delle voci dei viandanti, degli uccelli, degli animaletti e poi mescolo ed ecco pronte le mie storie. Questa che vi voglio raccontare è successa davvero. Siete pronti? C'era una volta un villaggio chiamato Kappan nella fertile vallata di Aerlo ai piedi di tenebrosi monti Galtì. Qui viveva un pover'uomo che aveva una grossa gobba sulla schiena. A guardarlo pareva che gli avessero arrotolato il corpo e glielo avessero sistemato sulle spalle, e la testa era così schiacciata dal peso che quando stava seduto il suo mento trovava sostegno sulle ginocchia. Si diceva che fosse un esperto conoscitore di erbe e pozioni miracolose e che sapesse intrecciare giunchi e paglie per fare bellissimi cesti e cappelli. Era così, infatti, che si guadagnava da vivere. Nonostante la gobba, la gente apprezzava la sua gentilezza e si fermava con lui a farsi dare consigli per curare i propri parenti. Un giorno, mentre chiacchierava con comare Cornelia, le rivelò che aveva fatto un incontro molto strano nella vicina foresta. Sapessi, comare Cornelia, cosa mi è successo l'altra notte mentre andavo in cerca delle bacche di cappuccio di fata? La donna si avvicinò incuriosita e chiese: «Come mai ti piace tanto questa pianta?» Lui rispose: «Quando questa pianta fiorisce, forma dei fiorellini rossi che sembrano proprio dei piccoli cappucci di fata. Quando ero bimbo la mia mamma mi raccontava bellissime storie di fate per farmi addormentare, ed ancora adesso mi piace pensare che quelle mi siano amiche e che guidino le mie dita nel lavoro. Ed è proprio quando ero alla ricerca delle bacche di cappuccio di fata che mi è capitato di udire degli strani rumori vicino alla foresta. Un tintinnio, un pallottare fitto fitto. Una sera mi sono fatto coraggio e mi sono avvicinato al bosco. I rumori diventavano sempre più intensi. Ero convinto di incontrare qualcuno. Guardo dietro agli alberi ed attorno ai cespugli di cappuccio di fata. Nulla. Assolutamente nulla. Non c'era proprio nessuno. Sentivo solo un venticello che scuoteva le foglie degli alberi. Un venticello leggero. Leggero. «Cosa intendi?» chiese sorpresa Cornelia. «Non avrai mica incontrato i folletti?» «Oh no, non credo. Lo spero proprio di no», aveva risposto l'usmore. «Devi fare attenzione. Sai che sono metti dispettosi e burloni e a volte ci fanno perdere la pazienza», aveva aggiunto la comare. Infatti, gli abitanti della valle erano spesso vittime degli scherzi dei folletti. Pecore trasformate in ranocchie, asparagi in pennelli o pere profumate mutate in ciabatte puzzolenti. Caro Lusmore, ho bisogno che tu mi procuri ancora biribacche per la tosse di mio fratello. Vado subito, cara comare. Cornelia lasciò dunque il povero Lusmore ai suoi pensieri e alla ricerca della piantina medicamentosa. Camminava tutto curvo nella foresta fitta, borbottando tra sé e sé. Accidenti, son venuto per cercare la pianta di biribacchia, ma cammino così lento per questa gobba che è venuto buio. Quanto mi piacerebbe riuscire ad alzarmi per guardare la luna. Oh luna, luna, tu dall'alto ci guardi e ci osservi silenziosa. Io non riesco ad alzare la testa per poterti vedere, ma vedo la tua luce e mi piace. Pensa, mi mette di buon umore. Mi vien voglia di cantare. In quel momento cominciò una lieve melodia che sembrava suonata dalle chiome degli alberi. Che musica meravigliosa! Chi sarà mai a cantare in questo modo?
Non ho mai udito prima d'ora una melodia tanto incantevole. Sicuramente è un canto magico. Amo la musica, disse lo Smor fischiettando l'armonia che lo avvolgeva delicata. Improvvisamente dagli alberi uscirono 3 folletti. Magia! Gridò lo Smor. Ma quale magia? Siamo noi, i folletti. Chi sei mai per cantare così dolcemente? Chiesero. Tu devi essere un gnomo, solo noi cantiamo con tanta grazia. Scusatemi, non mi sono neanche presentato. Mi chiamo lo Smor e vengo dal villaggio di Capag, rispose lui. Non avrei mai immaginato di conoscere i folletti. Sono un uomo fortunato e sarei anche molto felice se non fosse per la mia gobba e per il mio aspetto orribile. Uno dei folletti si avvicinò per osservarlo. Ma se il problema è solo questo, il nostro re ti può aiutare. Aiutami a chiamarlo. Fardarrig, Fardarrig, Fardarrig. Da dietro la grande quercia uscì un omino basso basso, ma con un portamento regale. Sono qui, Disse. da questa parte. Sono Fardarrig, il grande re di questo piccolo regno di folletti. E chi è mai costui? Sire, lo conosciamo. È lo Smor, il gobbo di Capag. Lui è buono e gentile e ama la natura. Vorrebbe tanto poter guardare la luna e le stelle. Avete ragione, io sono grande re e sono generoso, Disse Fardarrig girandogli attorno. Credo che una persona con la sua sensibilità e bontà d'animo meriti di essere aiutata. Folletti! Il cerchio magico. I folletti si disposero attorno al povero gobbo che impaurito si era accovacciato a terra e iniziarono a girargli attorno mentre il re pronunciò la formula incantata. Lusmor, non avere alcun timor, quella gobba, quel gonfior, non ti daran più alcun dolor. Guarda in basso che con rumor è caduta Lusmor. Sì, sì! Ci fu un gran rumore, come di tuono, e Lusmor si alzò in piedi e alzò le braccia verso il cielo. Senza la gobba era altissimo. Finalmente poteva vedere il cielo, la luna e le sue amate stelle. Fecero una grande festa nel bosco e ballarono tutta la notte. Quando l'Usmor fece ritorno a Cappag, il suo villaggio, nessuno lo riconobbe e lui ebbe so da fare per convincere che era lo stesso uomo. E naturalmente non ci volle molto perché la storia della gobba di Lusmor si diffondesse per tutta la valle e se ne parlasse come di un gran prodigio. La voce arrivò anche nei villaggi più lontani, anche a Waterford, dove viveva un gobbetto chiamato Jack Matto. Era una creatura bruttissima, furba e stizzosa, e la sua deformità l'aveva reso prepotente e sfacciato. Si ubriacava sempre e trattava male tutti quanti. Anche la sua mamma, che insisteva tanto con lui per portarlo dai folletti nella foresta di Knockgrafton per togliergli la gobba. Smettila, madre! Io non andrò dai folletti perché non credo alla loro magia, diceva tutto rabbioso. Coraggio, figlio, dopo tutta la strada che abbiamo fatto, fammi contenta, ripeteva la sua povera mamma. E va bene, andiamo in questa foresta, ma a questo prodigio io non credo. Figurati se è proprio vero che quei pestiferi e ridicoli omuncoli possiedono poteri tanto strabilianti. E se anche li avessero, di sicuro non li userebbero per me. E finalmente la povera mamma riuscì a convincere il suo cattivissimo figlio ad andare nella foresta di Knockgrafton e lì
arrivarono al crepuscolo, entrambi molto stanchi. Dopo un sacco di raccomandazioni, la mamma lasciò il figliolo nel punto in cui si era addormentato lo Smor e se ne andò, salutandolo in cuor suo, sperando in un nuovo prodigio. Vai, vai, vecchia credulona! Ma che brutto questo bosco! Che freddo, che umido e tutte queste foglie morte sotto i piedi. Senti, è anche pieno di uccellini. Cosa avranno mai da cantare? Non c'è alcun motivo per cantare. Zitti! Sta tramontando il sole. Adesso ci sarà un buio pesto. Tanto io non ho paura del buio. Io sono Jack Matto. Io non ho paura di niente. Brrr, che freddo! Dagli alberi arrivò la melodia fatata. Ecco la musica, proprio come ha detto lo Smor, disse Jack. Ma che barba, che noia, quasi quasi ci aggiungo più parole, così avrò un premio più grande, magari una pentola di monete d'oro. Aspettò il momento propizio e si mise a cantare con voce gracchiante. È sabato e la festa e si mangia la minestra, è sabato e la festa e si mangia la minestra. Oh, come si arrabbiarono i folletti! Iniziarono a picchiarlo con le frasche dagli alberi e lo presero a pedate. Tu hai rovinato il nostro canto magico, dissero. Ora chiameremo il nostro re che ti concederà per le feste. In quel momento si sentì la voce tonante di Far Darrig, re dei folletti. Cosa è mai tutta questa frastuono? Chi osa disturbare la nostra quiete? Gridò. Sono io, Jack Matto. Ho accontentato mia madre. Lei crede che voi abbiate poteri eccezionali e così ho allungato il vostro canto magico come mi ha detto di fare lei. E adesso sbrigatevi a togliermi la gobba come avete fatto con lo Smor e magari potreste anche darmi una pentola di monete d'oro, per il servizio che vi ho reso. Questo è troppo. Folletti? Il cerchio magico. Come con lo Smor, i folletti si disposero in cerchio e il re pronunciò la formula magica, solo che questa volta era un po' diversa da quella precedente. Jack Matto, è un gran guaio quel che hai fatto alla musica, nostro diletto. Perciò nel villaggio sarai costretto e perché la tua vita si copre di lutto, ecco qua, son 2 le gobbe per Jack Gobbo e Brutto. Sciagura! Adesso ho 2 gobbe! Aiuto! Povero me! Gridò Jack quando si rese conto dell'accaduto. Hai deriso i folletti e sei stato punito, gli disse il re. Ora porti sulla schiena anche la gobba di Lusmor. Dovrai imparare da lui il rispetto per tutti gli esseri di questo mondo. E solo così potrai trarne degli immensi benefici. I folletti se ne andarono, lasciando il povero Jack a terra. In quel mentre arrivò la sua mamma. Jack! Dove sei, mio bel Jack? Sei senza gobba, vero? Finalmente sei anche tu, dritto e alto come un fusto di betulla. Oh, povero me! Jack, che cosa ti hanno fatto? 2 gobbe? Ma sei più brutto e più storto di prima. Cos'è successo? La mamma si mise a piangere. Oh, madre, ho deriso i folletti e sono stato punito. È stata la mia cattiveria a ridurmi in questo stato. Cosa farò mai? La mamma lo strinse a sé, perché le mamme amano sempre i loro figli, e lo aiutò a tirarsi su da terra. Poi, piano piano, tristemente, si diressero verso Capag. Che ne sarà di me, mamma?
chiese. Vedrai, andrà tutto bene. Io non ti lascerò mai, rispose mamma. Era passato molto tempo da quel giorno. Era stato tempo di duro lavoro per Jack, che aveva imparato da Lusmore ad intrecciare le ceste, ad amare le piante e la natura. Ora Jack lo aiutava nel suo lavoro di alchimista. La gente lo stimava e lo rispettava, e l'orribile punizione sembrava essergli servita da lezione. Ogni giorno le comari del villaggio andavano a scambiare due chiacchiere con lui. «Buongiorno Jack, come va?» chiedevano. Lui rispondeva sempre con educazione e allegria. Anche la sua mamma era contenta. Da quando Jack si è trovato sulla schiena anche la gobba di Lusmore, il suo carattere è proprio cambiato, diceva a tutti. Adesso sembra proprio un'altra persona. Ha smesso di bere e non è più un fannullone. Addirittura ha imparato un mestiere. E lui rispondeva sempre: «È tutto grazie a Lusmore. Tutto quello che so è merito suo». Lusmore, infatti, era stato un ottimo maestro. Gli aveva insegnato che un sorriso non costava nulla e che, anzi, aiutava a vivere meglio. E così Jack il matto si è trasformato in Jack Cuore d'Oro, come lo chiamavano gli abitanti di Cappag. Le due gobbe gli avevano in qualche modo restituito serenità ed equilibrio e sembrava aver accettato il pesante fardello. La vita, dunque, scorreva lieve nel villaggio, ma da lontano i folletti continuavano a tener d'occhio i nostri amici, fino a che un giorno non si presentarono in pompa magna alla presenza degli abitanti. Tutti si spaventarono molto, perché si sapeva quanto gli ometti dei boschi potessero essere dispettosi, e si nascosero dietro la capanna di Lusmore e Jack. «Benvenuti, cari amici!» disse subito Lusmore, che ne era amico. «È un piacere vedervi!» «Oh cielo!» piagnucolò Jack matto. «Non saranno ancora arrabbiati con me per quello che ho combinato quella volta nella foresta? Vi prego, non mettetemi un'altra gobba. Ho sempre rigato dritto come mi avete chiesto». Fu allora che il re si avvicinò al gobbo. Caro Jack matto, non devi temere. Il tuo comportamento ti fa onore. Hai saputo cambiare. Hai imparato a sopportare le due gobbe per tutto questo tempo, con pazienza e rispetto, senza mai perdere la fiducia. E perciò meriti un premio. Folletti! Il cerchio magico! I folletti si disposero un'altra volta attorno al gobbetto e recitarono la formula incantata. Ram, fam, buddel, bu, rippel, nippel, nitti, dob, damdu, duddelku, rappel, taffel e citti, bu! Grande fu lo stupore di tutti a vedere Jack tirarsi su in piedi, dritto anche lui come un fusto di betulla e alto come Lusmore. Corse subito ad abbracciare la sua mamma e tutti gli abitanti di Cappag. Poi si mise a cantare. «Oh prodigio, son contento e a ballare mi cimento. Forte e alto io mi sento dopo tutto sto tormento. Bimbe, bimbi, accorrete, coi folletti ballerete, son burloni e birbaccioni, ma con me son stati buoni. Questa storia è una morale che per ogni uomo vale. Quando gli altri hai rispettato, il rispetto hai guadagnato». E tutti vissero felici e contenti.